1938 la Marina mi destinò a bordo a un cacciatorpediniere, il quale cacciatorpediniere si chiamava Camicia Nera. Camicia Nera come caposquadriglia, aviere, ingegnere, i quattro militari in sostanza, costruito a Livorno nei cantieri Odere Terre Orlando nel 1938. Nel 39, dopo aver portato Sua Eccellenza Benito Mussolini a fare tutto il giro fino a Trieste, rientrammo alla Spezia e alla Spezia trovai una sorpresa che a me non fu molto gradita, perché essendo abituato in una nave molto piccola rispetto a quella che poi vi spiegherò, che è molto più voluminosa, diciamo, non voluminosa, molto più abitanti, diciamo, no? Della piccola, e sembrava una cosa un po' difficile. Da lì nel 1939 trovai questa benedetta sorpresa che ero stato trasferito a bordo ad un incrociatore. L'incrociatore si chiamava Alberico da Barbiano, come caposquadriglia del Giussano, e Cadorna, la quale Cadorna ebbe la grande fortuna di non combattere con noi in Punta Stilo, ossia di Capobon, perché di Capobon era stata destinata a questa battaglia contro gli inglesi, ossia per salvarsi contro gli inglesi. Ma questa nave fu esonerata perché ebbe un guasto, diciamo, non voluto, un guasto veramente alle macchine e dovette rimanere, anche ne permise di rimanere idonea da questo combattimento, dove ci lasciammo il Giussano insieme al nostro fratello da Barbiano, che da Barbiano, per me che è decantato tanto da me, decantato perché sono passati tutti i migliori anni della mia vita e ho avuto le più grandi, ho avuto verso questa persona innocua, una persona che non vale niente. Però appena mi vide il comandante, ebbe un grande rispetto, mi chiamò da una parte e mi disse: tu sei livornese? Sì, signor comandante. Si chiamava Giorgio Rodocanacchi, capitano di vascello, medaglia d'oro al valor militare, ferito su Capobon. Mi chiamò e mi disse: ah, sei livornese, mettiti da una parte. Sì, signor comandante, a ordini, per ora no. Allora mi chiamò e mi destinò a uno dei migliori posti di bordo, cioè come capopostino. Il capopostino cos'era all'epoca? Penso anche oggi, me lo auguro. E aveva in mano un po' tutti i segreti di Stato che potevano essere su una nave e che venivano trasmessi a tutta la flotta, diciamo. E ebbe questo grande onore, un uomo insulso come me, che non ero niente, ero un ragazzo di 22 anni, non avevo una grande esperienza, però si vede che il comandante ebbe una grande fiducia, non lo so il perché me lo cerca ancora. E con questa persona ci sono andata avanti una vita fino all'ultimo, che mi salvò, che mi ha salvato dalla morte. Figura, è stato capitano di vascello Giorgio Rodocanacchi, medaglia d'oro al valor militare, che mi chiamò e mi disse: De Romodarme, vieni qua, comandi signor comandante, tu prendi questa lettera e corri, ma corri, corri velocemente, perché se ti agguantano sei finita anche te. Signor sì, comandante, non passare dal mar piccolo, passa dal mar grande. E io feci quello che mi disse il comandante. Si trattava di portare una lettera di avviso di prossima morte del marito, quale comandante della nave, perché a quei tempi usava, oggi non più, oggi sono tutti dei vigliacchi. Tu vedi di laggiù, di quella nave civile, che il mascalzone è scappato, quel delinquente di comandante, quello non è un gabinetto, quello era una festa da piedi, quello che è scappato. Ecco. Allora, ai nostri tempi, il comandante era veramente il comandante e doveva perire insieme all'equipaggio. Allora cosa è successo? Io ho passato questa vita insieme alla Barbiana e ho avuto una grande soddisfazione, questo senz'altro. Ho passato dei momenti tremendi, perché ho incontrato Puntatilo, Capobon,
tutte queste guerre verrucole, tutte queste cose che a 20 anni si discutono malvolentieri, insomma, si cerca le avventure, non avventure amorose, avventure così, avventure da giovane, come la forza, ognuno scegli. E invece purtroppo il vostro nonno ne ha passate di tante, ha passato Puntatilo, ha passato Capomon, ha passato tutte queste cose qui. E sono incappato in due guerre, una quella mondiale e l'altra che è susseguita. Anche io ho avuto dei momenti belli e brutti, perché il buon Dio, che io ho sempre creduto e credo, non sono un miscredente, sono un vero cristiano, e ha sempre creduto di salvarmi. Anche lì mi ha salvato più di una volta, salvato dall'affondamento, salvato addirittura nella battaglia di Puntasilo. C'era l'ingegnere, a quei tempi allora era generale, comandante della forza in Libia. E cosa ti fece questo popolo lì? Bischero, chiamavano Bischero, fece coincidere i segnali di avvertimento nave agli inglesi, i nostri. Noi avevamo le strisce bianche come si usa a fare in terra, strisce bianche di riconoscimento, e questo popolo di cretino, che gliel'ho detto, faccio anche ultimamente, ti ammalo, ti accitto, signor dello malarme, non le dica più queste cose, mi rattristano. Copiò agli inglesi le strisce bianche, al che cosa succedeva? Che gli inglesi invece di salvarsi si davano addosso, capito? Questo è successo nella battaglia di Puntastilo, ma cose inaudite sono successe anche nella guerra. Ma però si aveva 20 anni e non ci si pensava nemmeno, sinceramente, noi tutto meno che alla guerra, so si rende l'idea. Però quando si entrò la prima, con la battaglia di Puntastilo è stata una cosa... dove disse Mussolini, non si viene impunemente contro le coste italiane, perché noi eravamo una grande forza, specialmente aeronavale,